Sono nei giardini pubblici di Piazza Dante a Borgo San Lorenzo. Nel centro della piazza si trova il monumento ai caduti inaugurato il 6 novembre del 1927 e dedicato alla memoria di 364 caduti. Dalla base si ergono due agili colonne corinze in travertino perlaceo. Il gruppo bronze è alto 3 metri e consta di due figure. Una rappresenta un fanto morente che poggia le spalle su un'ara, assorreggentosi con il braccio destro e ripiegando la mano sinistra con un gesto di implorazione. L'altra figura, un legionario, fiero e vigoroso, tende la mano destra a protezione del morente e poggia la sinistra su un fascio littorio, riscattando il dolore e il sacrificio del compagno caduto. Sul retro è posta una lastra di bronzo con inciso l'elenco dei caduti. Forse non tutti sanno che l'hanno fatto diventare poi un monumento politico perché hanno tolto il fascio littorio e messo in cudine e martello. Attualmente però il martello risulta mancare.